Cucinare Impostato Impostato Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Tenere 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 Piatto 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 Pantaloni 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 Stomaco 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 Dare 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 bollire bollire dietro a dietro a dietro a dietro a cucinare impostato impostato gli sport gli sport tenere tenere piatto piatto pantaloni pantaloni stomaco stomaco dare dare bollire bollire dietro a dietro a dietro a taccuino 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 raccontare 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 Prendere in prestito. Freddo. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Abbastanza. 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 Tretare. Tritare. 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 Molto. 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 Aspettare. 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 Delfino. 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 Tacquino. Tacquino. Raccontare. Raccontare. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Freddo. Freddo. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Abbastanza. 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 Tritare. Tritare. Molto. Molto. Aspettare. Aspettare. Delfino. Delfino. Uovo. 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 Dado. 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 Partire. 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 Grido. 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 Leggere. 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 Trasportare. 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 Grande. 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 grande grande sicuro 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 a buon mercato o rompere o rompere o rompere o rompere uovo uovo dado dado partire partire grido grido leggere leggere trasportare trasportare grande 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 sicuro sicuro a buon mercato a buon mercato a buon mercato rompere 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 studia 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 aspro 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata poliziotto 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 stivali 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 vecchio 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 asciutto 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 serpente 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 orologio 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 studia aspro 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 dai un'occhiata dai un'occhiata forchetta forchetta poliziotto poliziotto stivali stivali vecchio vecchio asciutto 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 serpente serpente orologio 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 facile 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 assetato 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 orologio orologio grigio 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 Uso Vicino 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 Sognare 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 Topo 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 Dire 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 Dopo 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 Riso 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 Facile Facile Assetato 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 Grigio Grigio Uso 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 Vicino vicino sognare sognare topo topo dire dire dopo dopo riso riso cane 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 guidare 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 chiamata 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 presto presto amaro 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 invitare invitare prima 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 amaro alto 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 spazzola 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 vendere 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 can percone con percone amaro invitare prima prima alto alto spazzola spazzola vendere vendere porta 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 acqua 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 piada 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 lungo verdura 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 dente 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 volpe riposo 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 venire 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 tutti e due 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 porta porta acqua acqua piede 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 lungo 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 verdura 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 dente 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 volpe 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 riposo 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 venire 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 tutti e due tutti e due tutti e due nonno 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 maiale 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 gamba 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 veloce bicicletta bicicletta nonna nonna leone leone ridere ridere ginocchio ginocchio collo collo nonno nonno maiale maiale gamba gamba veloce veloce bicicletta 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 ridere ridere ginocchio ginocchio collo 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 scrivani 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 salato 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 notare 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 giocare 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 viso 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 cibo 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorriso amico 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 attraverso attraverso assente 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 sorridere scrivonia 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 salato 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 notare notare stile leggere nella lingua amico sui aggrave diplomat più altra Sorriso, sorridere Amico Amico Attraverso Attraverso Assente Assente Insegnante Matita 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 Lento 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 Sempre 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 Rana Rana Elefante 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 Nipote Nipote Indietro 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 Mangiare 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 Con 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 Insegnante Insegnante Matita Matita Lento Lento Sempre Sempre Rana Rana Elefante Elefante Nipote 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 Indietro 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 Mangiare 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 Con Con Crescere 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 Lavaggio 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 Povero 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 Pollice Sentire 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 Spalla Mocca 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 Odiare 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 Animale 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 Crescere Crescere Fino a Fino a Lavaggio Lavaggio Povero Povero Pollice Pollice Sentire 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 Spalla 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 Bocca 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 Odiare Odiare Animale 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 Sandwich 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 Difficile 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 D heights posta arrabbiato arrabbiato costoso costoso risposta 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 Insieme Insieme Solo Solo Sandwich Sandwich Giallo Giallo Difficile Difficile Posta Posta Arrabbiato Arrabbiato Costoso Costoso Risposta Risposta Sedersi Sedersi Insieme Insieme Sensazione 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 cappello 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 spingere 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 marrone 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 zio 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 madre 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 cina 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 uder … chiedere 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 calcio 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 sensazione sensazione cappello cappello spingere spingere marrone marrone zio zio madre madre cena cena debole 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 chiedere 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 calcio calcio bagnato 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 soffio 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 coltello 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 lode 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 Infermiera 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 Lezione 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 Preoccupazione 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Può essere Può essere Può essere Può essere Di spessore Di spessore Di spessore Di spessore Bagnato Soffio Soffio Coltello Coltello Lode Lode Infermiera Infermiera Lezione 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 Preoccupazione Preoccupazione Stare in piedi Stare in piedi Può essere Può essere Può essere Di spessore Di spessore Di spessore Seguire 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 Coniglio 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 In giro In giro In giro In giro In giro In giro Presente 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 Perdere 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 Turno turno inviare vedere borsa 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 seguire seguire volere volere coniglio coniglio in giro presente presente perdere perdere turno turno inviare inviare vedere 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 borsa borsa incontrare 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 hanedra hanedra scarpe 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 provare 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 Acquistare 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 Forte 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 Berretto Dito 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 Visita Incontrare Dito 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 Acquistare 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 Forte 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 Perfetto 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 dito gesso visita parlare parlare aiuto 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 riempire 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 cantare cantare prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione pavimento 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 fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica all'uno all'uno righello prendere parlare aiuto riempire cantare prima colazione pavimento pavimento fornitura scolastica fornitura scolastica all'uno all'uno righello righello prendere prendere spiacente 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 piangere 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 Maiale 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 Verdi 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 Sopra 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 Fermare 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 Basso Basso Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Avere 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 Fare Fare Spiacente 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 Piangere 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 Maiale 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 Verdi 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 Sopra Avere So have Sopra Termin 2 Rosso Sopra avere fare ottenere ottenere lavoro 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 volare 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 imparare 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 corto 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 aula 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 il giro il giro il giro il giro simpatico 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 camminare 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 dipingere dipingere ottenere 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 lavoro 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 camminare volare volare imparare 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 corto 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 il giro il giro simpatico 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 camminare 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 dipingere dipingere taglio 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 destra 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 morire Morire Ventoso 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 Arrivo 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 Su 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 Bisogno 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 Zucchero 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 Mettere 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 Orecchio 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 Taglio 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 Destra Destra Morire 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 Ventoso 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 Arrivo Arrivo Su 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 Bisogno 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 Sopi Zucchero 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 Mettere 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 Vivere. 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 Nuvoloso. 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 Modificare. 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 Astuccio. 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 Rosso. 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 Ricco. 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 Giacca. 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 Pranzo. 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 Naso. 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 Pepe. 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 Modificare. Astuccio. Astuccio. Rosso. Rosso. Ricco. Ricco. Giacca. Giacca. Pranzo. Pranzo. Naso. Naso. Pepe. Pepe. Cravatta. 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 Pane. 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 Genitori. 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 Capire. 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 Nel. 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 Dulce. Dulce. Dolce. Dulce. Bellissimo. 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 Orso. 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 Bere. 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 Raccogliere. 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 Cravatta. Cravatta. Pane. Pane. Genitori. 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 Capire. Capire. Nel. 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 Dolce. Dolce. Bellissimo. Bellissimo. Orso. Orso. Lato. snow. BERE. latte Insegnare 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 Caldo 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 Pompiere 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Mucca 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 Gomito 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 Saltare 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 Pesce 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 Male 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 latte latte insegnare insegnare caldo caldo pompiere pompiere il petto il petto mucca mucca gomito gomito saltare pesce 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 male male adesso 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 aperto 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 di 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 cucciolo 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 Cucina Danza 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 Abiti Tigre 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 Brutto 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Adesso Adesso Aperto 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 D D D Cucciolo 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 Cucina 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 Danza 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 Abiti Abiti Tigre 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 Brutto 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Appena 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 Corpo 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 Colla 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 Disegnare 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 Mossa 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 Marmellata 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 Mai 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 Fiore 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 Giovane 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 Presto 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 Appena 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 Corpo Corpo Colla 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 Disegnare Disegnare Mossa Mossa Ed Di Mossa Mossa Marmellata Mossa Mossa mai fiore fiore giovane giovane presto presto colore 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 indossare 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 a a a a autunno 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 catturare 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 figlio calzini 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 triste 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 medico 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 gatto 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 colore colore indossare indossare a a autunno autunno catturare catturare figlio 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 calzini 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 gatto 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 scrivi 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 caramella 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 friggere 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 Giù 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 Piace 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 Piccolo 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 Infornare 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 Famiglia Blu Blu Scrivi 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 Caramella Caramella Forbici Forbici Friggere Friggere Giù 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 Piace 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 Piccolo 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 Infornare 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 Famiglia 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 Blu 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 Dove? Squillare. Squillare. Sedia. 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 Speranza. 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 Conoscere. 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 Gonna. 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 Pallavolo. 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 Lieto. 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 Libro. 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 Dove. Dove. Squillare. Squillare. Sedia. Sedia. Speranza. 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 Gonna Pallavolo Lieto Libro Libro Cavallo Cavallo Manzo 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 Punto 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 Scusa Scusa Ascolta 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 Bene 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 Restare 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 Godere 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 Magro. Sotto. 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 Arretrato. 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 Manzo. Manzo. Punto. Punto. Scusa. Scusa. Ascolta. Ascolta. Bene. Bene. Restare. Restare. Godere. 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 Magro. Magro. Sotto. Sotto. Arretrato. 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 Camicia. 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 Sporco. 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 Quando. Quando. Pensare. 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 Passaggio. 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 interruttore inizio inizio conservare guarda guarda ancora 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 camicia sporco sporco quando pensare pensare passaggio passaggio interruttore interruttore inizio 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 conservare conservare guarda guarda ancora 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 bella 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 contare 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 arrendere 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 Correre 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 Toccare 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 Uccidere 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 Affamato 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 Trova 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 Dentista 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 Padre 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 Bella Bella Contare Contare Rendere Rendere Correre Correre Toccare Toccare Uccidere Uccidere Affamato Trova Trova Dentista Dentista Padre Padre Contento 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 Amore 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 Capra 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 Sfinire Finire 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 Mano Manu Mano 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 Ziola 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 Occhio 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 Dormire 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 Contento Contento Amore Amore Capra Capra Finire Finire Fra Fra Mano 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 Figlie Figlie Ziola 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 Occhio Occhio Dormire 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 Malato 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 Tirare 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 Pulito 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 Nero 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 Piano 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 Zia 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 Sia Pollo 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 Patata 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 Malato Malato Tirare Tirare Pulito Pulito Grazie Grazie Nero Nero Pagare Pagare Pieno Pieno Sia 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 Pollo Pollo Pollo